Con la legge Cirinna sono state regolamentate le unioni civili e le convivenze di fatto. Le unioni civili possono essere costituite tra persone maggiorenne dello stesso sesso dal lunedì al venerdì gratuitamente presso le sedi delle 10 municipalità cittadine o presso i servizi anagrafici di Parco Quadrifoglio a Soccavo, se a richiederlo sono persone non residenti a Napoli. Anche le richieste di trascrizione delle unioni civili e dei matrimoni formati all'estero tra cittadini italiani dello stesso sesso vanno presentate al Parco Quadrifoglio. È possibile celebrare le unioni civili a pagamento presso la sala della loggia del maschio angioino con le stesse modalità previste per la celebrazione dei matrimoni civili. Le convivenze di fatto possono essere costituite da persone dello stesso sesso o di sesso diverso, conviventi e residenti a Napoli esclusivamente presso la sede della municipalità di appartenenza. Per le unioni civili e le convivenze di fatto la modulistica è scaricabile dal sito del Comune.